Allora, ecco una poesia che abbiamo fatto a scrittura creativa e si intitola Nella moltitudine. Sono quella che sono, un caso inconcepibile come ogni caso. In fondo avrei potuto avere altri antenati e così avrei preso il volo da un altro nido. Così da sotto un altro tronco sarei strisciata fuori in squame. Nel guardaroba della natura c'è un mucchio di costumi, di ragno, gabbiano, topo campagnolo. Ognuno calza subito a pennello e docilmente è indossato finché non si consuma. Anche io non ho scelto, ma non mi lamento.